La verità è la verità La verità è che quando uno fa un reato si rovina La causa è sempre questa Paolo Il mio è un difetto così grave Ma il tuo non è un difetto, è un eccesso Ecco, io quando bagno mi faccio certe manzate d'aria Che fino a che posto la trattengo, la trattengo E poi... E poi che? Piano, piano, guarda che non lo so ballare bene il tuo cagù Attenta che hai mangiato da poco Violinista col gozzo di pizzo calabro, 600 mila No, un milione mi ha dato il gozzo a me Sì, ma 400 mila lire sono in cambiali intestate al barone Mancuso Ma quanto ti serve? Mi servono 600, 700, aspetto 800, 900 mila lire, ecco Ti donchi? Tu? Sì Teresa, come sei? Sì, amore mio Tu sei buono Oh no, non ti prego Che animo nobile che c'hai No, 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 ti prego Prima del matrimonio non è possibile Ci dobbiamo prima sposare, Teresa Scusami, perdonami Ma non si può Ti sei offesa forse? Ah! Oh no, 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 no Teresa, non ti prego No, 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 no Ma non l'hai capito? Ma è tutto spento? Ma ancora non ti preso conto di niente? Eh Ah, Rodò Ma ancora non hai capito quello che voglio E abbracciami Dai, e dai E dai, abbracciami Sentimi Sentimi, Rodò Stiamo soli, dai, fa qualche cosa E dammelo Stavrata l'amore Paolo Oddio, si è fatta più bella Sono due anni che ti aspetto Volevano che io ballassi tutta nuda con loro Nuda? Eh E tu che hai fatto? Hai ballato? Eh Nuda? Ah Aspetta svergognata Spoglia di nudo, domastica E mi è il resto Noi abbiamo dichiarato guerra all'uomo Noi vogliamo abolire e polverizzare la fallocrazia E l'oppressione del patriarcato Di cui tu sei un rappresentante Dio, no, io giusto E voi trattatelo come gli uomini Vi hanno sempre trattato Che bravo Ah, ah, ah Mi raccomando ragazzi Niente violenze Sono solo donne Andiamo E l'oppressione del patriarco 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 E l'oppressione del patriarco